Amen. La quotidianità del dolore 1. Un nuovo mattino trafigge batuffoli di nube con lance di luce opaca. Il vetro della finestra riluce, mesto, rubando riflessi a lacrime di rugiada. Svolazzano incerti stormi e stormi tra il vuoto della cupola azzurra e l'arida roccia al di sotto, e mi strappano dalle cure di Morfeo, cinguettando funerei. Il muro bianco della mia stanza raccoglie ombre indefinite sulla parete liscia. Un trillo ruvido mi ricorda chi sono. Un fiotto di luce, sfuggito al padrone, mi ricorda che giorno è. Il mio completo sulla sedia è illuminato dalla mestizia del giorno. Lo specchio in bagno riporta sulla superficie un'immagine di me, appassita come una primola sottovuoto, sgualcita come la vita di una puttana, consumata come la punta di una vecchia matita. Sono io. Le rughe sono solchi che le lacrime hanno scavato nei lunghi anni. I capelli sono caduti, come cadute sono le foglie nei tanti autunni che non ti hanno più visto qui. Triste come le piccole abitudini della vita comune non vengano corrotte dai dolori che viviamo ogni giorno. Triste come tutto prosegua nel percorso già designato quando dentro si è già morti. Triste come fuori volteggi festoso il brio della vita, mentre dentro è scesa una funesta melma nera. La cattedrale. Niente si corrisponde mai, secondo. La nostra stella irradia in egual misura ogni lembo di cielo e la sua presenza si infrange sulle crepe della grande cattedrale. Niente si corrisponde mai. Volti senza nome sporcano il mio silenzio con le loro parole sui gradini della chiesa. Altri si scambiano con venevoli, sfoggiando abiti color pastello e sorrisi borghesi. Le grandi porte della cattedrale si spalancano con solennità divina. Il cuore dentro mi si spacca e versa diabolica essenza ovunque. Niente si corrisponde mai. La folla impura imprime passi beffardi di pagana ipocrisia sul lastricato e profana la vastità dello spirito. Credono basti masticare quattro parole sacre per scongiurare una vita di peccato. A piccoli passi entro anch'io. Sfioro con le dita l'acqua benedetta che giace sul fondo della conca di marmo. La sfioro solo. Non esistono preghiere, e così sia per me. La mia fede non conosce Dio. Niente si corrisponde mai. Siedo sul legno poroso della panchina. Riconosco visi, sorrisi funebri. Riconosco voci, brulicano poderose. Riconosco sguardi, si incastrano nella mia pelle e bruciano come acido. La loro pietà mi abissa impietosa e mi lascia inerme a guardare Cristo morente in croce. Tutto nel regno di Dio è fonde fasci di stelle. Al di sopra di me, i mosaici versano pozze di luce sulle levigate pareti marmoree. Le candele sotto l'altare sono divorate dalle fiamme e le fiamme si consumano divorando cera. La navata centrale, ora sì e ora no, è invasa da raggi intermittenti, ma nel mio regno tutto è soffocato nel buio. Il mio muscolo cardiaco sputa e sputa getti di sangue rossastro sui tessuti e non un rumore osa scivolare nelle mie cavità. Niente si corrisponde mai. L'organo dietro l'altare imprigiona il mio pianto. In un arpeggio funereo il parroco sorride bonario. Niente si corrisponde mai. La cattedrale, rivelazione terzo. E tu dove sei ora? Ora che il prete sfoglia e sfoglia ancora, come non l'avesse letta mai, la lettera ai Corinzi. Ecco, sei lì, ti vedo. Si sollevano ora grida di gioia a guardar lei che varca la soglia. Brilla pura ad ogni passo. Ed io qui, in quest'angolo di infinita solitudine, sguazzo nel nero della mia natura. Le sorridi, ti sorride. E io mi spengo ancora un po'. Niente si corrisponde mai. Noi non ci corrispondiamo mai, ora come allora. Ti tende la mano e tu la accogli lì con te, e senza saperlo strazzi il cuore mio per l'ultima volta, giacché non pulsa quasi più. L'incedere funesto delle vostre promesse affonda la sua lama aguzza nelle mie carni, ma il dolore già non è nulla. Vibra, forte del riverbero, il vostro sì all'unisono e piomba una lapide sulla mia anima. Tengo stretto a me il tuo ultimo sorriso, quello che hai concesso a lei, che ne vedrà ancora altri. Incastro tra i denti due sillabe di sconsacrata bellezza, quelle che hai dedicato a lei, in un morbido sussurro. La mia penna scorre calda, vomitando linfa vitale, e sancisce la mia morte. Siete uniti, e io mi spezzo. Il giorno è nuovo, e io son perso.